Sandro, Sandro, è il Sandro, dove sei Sandro? Ma quale Sandro? È Anassimando, è sua la coscienza dell'infinito. Anassimando, cosmologo, filosofo, etologo, immobile galleggia la terra sua sottile. Non gira a random, non gira in stile. Senza cadere, sta nello spazio a bere. Non è un pianeta, ma è senza eta. La terra è un piano stile, ma posta essenza del multiverso. Una perla pensa al centro dell'universo. Sì, è saco. No, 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 no.